Sei pensionato e vuoi servizi di qualità per te e la tua famiglia? Iscriviti e sostieni la CISL Pensionati. Avrai più tutele e vantaggi e potrai stampare i dati della tua pensione, il CUD, l'OBSIM, necessari per la dichiarazione dei redditi. Inoltre, i possessori della card CISL possono fare acquisti ed usufruire di sconti, convenzioni, buone spese ed altro ancora. Per ulteriori informazioni e ricevere la consulenza adeguata, vienici a trovare nella sede FNP CISL a te più vicina. Attenzione, attenzione, Udine che interviene. Keram ha segnato il gol del vantaggio sulla promozione su sanitari, ceramiche e accessori per la tua casa. Sei vincente? Keram ti fornisce l'assist giusto per fare gol davanti a tutti. Keram si trova a Tavagnacco in via Nazionale 56 D1, aperta tutti i giorni, esclusa la domenica. Keram, non perdere l'occasione. La nostra emittente, in occasione dell'87esima adunata nazionale degli alpini a Pordenone, che si è svolta dal 9 all'11 maggio scorso, mette a disposizione di chi volesse un DVD con le riprese dell'adunata fatte da numerose gru da un'altezza di 50 metri. Il costo del DVD è di 30 euro, con la possibilità di spedirlo in tutta Italia. Per qualsiasi informazione o prenotazione potete chiamare i seguenti numeri: 0434 55 5486 o 0434 55 14 55. Ripetiamo: 0434 55 5486 oppure 0434 55 14 55. Gli alpini, un'occasione unica da rivedere. Presidente, ci siamo, il 10 luglio l'articolato sulla riforma sanitaria arriva in commissione. Obiettivo, lei l'ha detto, non è quello di risparmiare come priorità, ma di dare un servizio migliore. Assolutamente, noi abbiamo agito nella riforma della sanità con il presupposto importante e fondamentale che il nostro sistema sanitario va adeguato ai cambiamenti che ci sono stati da quando lo abbiamo creato e toccato per l'ultima volta all'inizio degli anni 90. Nel frattempo siamo cambiati noi, è cambiato il sistema sanitario, ma soprattutto sono cambiati i bisogni dei cittadini. Quindi la riforma della sanità ha l'obiettivo di rendere efficiente il servizio e di rispondere a quei bisogni dei cittadini. Ovviamente questo, a nostro avviso, comporterà anche una riqualificazione della spesa con la possibilità di dare più garanzie, più sicurezza e anche più servizi ai cittadini. Proprio in ottica sicurezza chiude subito il punto nascita di Gorizia. Sì, è una scelta che dobbiamo fare in termini di sicurezza, naturalmente però non vogliamo lasciare scoperto il territorio, motivo per cui ci sarà appunto il percorso per il parto per le mamme e soprattutto ci sarà l'impegno da parte della Regione a creare le condizioni di una convenzione che in qualche modo possa facilitare anche i rapporti con il vicino presidio ospedaliero di St. Peter, ma soprattutto il percorso nascita sul quale faremo formazione agli operatori ed è importante anche perché è un servizio in più che viene dato e che non esisteva. La Conferenza Nazionale delle Servitù Militari è davvero un'opportunità per la Regione Friuli Venezia Giulia, l'opportunità di continuare con un cambio di passo nei rapporti con le forze armate ci permetterà di poter lavorare sul nostro piano del paesaggio, di recuperare aree e di avere anche un dialogo costante su alcuni progetti che siamo riusciti a creare con il nostro tessuto socio-economico attraverso l'intervento delle università di Udine e di Trieste, la Elettra Sincrotrone e anche con l'OGS di Trieste. Sono progetti nei quali crediamo, ci investiamo nella ricerca scientifica e nell'innovazione e recuperiamo una parte del territorio. Assessore Vito, si è conclusa la conferenza dei servizi e Grado torna completamente agibile. Sì, oggi si è conclusa in Regione la conferenza dei servizi appunto indetta per questa mattinata, è stata tutta l'attività di indagine, di analisi è stata fatta in tempi contenuti ma con tutta l'attenzione del caso e ha portato a una conferma molto importante, cioè che non c'è assolutamente alcun tipo di rischio per la salute. Sono state fatte addirittura anche degli approfondimenti anche di casi gravosi, più ipotetici, tipo l'ipotesi di una persona che vivesse per 30 anni di fila sulla spiaggia e anche in quel caso non andrebbe incontro a nessun tipo di rischio per la salute, quindi bene, perché mettiamo chiarezza in questa vicenda, quindi penso che è stato fatto un buon lavoro da parte di tutti i tecnici e quindi penso che anche di questa cosa vada data notizia. Però c'è stata una perdita d'immagine e anche dal punto di vista finanziario. Ma questo non so quantificarlo, chiaramente saranno gli altri organi competenti, dalla GIT per prima che dovrà
valutare l'importo della perdita, dei danni subiti. Diciamo appunto che veramente non c'è nessun elemento che possa pensare a un venir meno di quelle che sono le accertate invece qualità del servizio offerto a grado per i turisti, quindi veramente speriamo che sia fatta chiarezza una volta per tutte su questa vicenda. Maestri di mestiere, parliamo dunque di artigianato, perché la Confartigianato che ha voluto fare questa iniziativa che aveva lo scopo di che cosa, al di là dei diplomi consegnati quest'oggi? Questo progetto Maestri di Mestieri intanto è organizzato dal Movimento Donna Impresa e promosso dal Movimento Donna Impresa di Confartigianato Udine. Lo scopo è quello di far capire ai bambini quali sono i mestieri artigiani, di presentare appunto il mestiere, ma nei vari aspetti, quindi si parla di creatività, si parla di manualità, si parla di cultura del nostro territorio, ma anche di progettazione. Perché praticamente chi ha avuto questi diplomi è stato a contatto appunto con la popolazione più giovane della nostra società, praticamente per far capire che l'artigianato è un qualcosa di vivo e qualcosa di costruttivo. Esatto, i diplomi che sono stati consegnati sono tutti artigiani che lavorano e che hanno dato la loro disponibilità per fare questi laboratori nelle classi delle scuole primarie, della scuola primaria. E abbiamo interessato quest'anno 29 classi della scuola primaria. Questo vuol dire che l'erba la si coltiva fin da piccoli, insomma, per diventare i futuri artigiani. Esattamente, proprio questo, vogliamo insegnare ai bambini proprio qual è la tradizione dei mestieri artigiani per accompagnarli poi in tutto il percorso scolastico, quindi anche nelle medie, nelle scuole superiori e nelle università, in modo tale che il passaggio poi al mondo del lavoro sia un qualcosa di assolutamente naturale, un mondo che loro conoscono già. Senza focalizzarli in un settore in particolare, no? Ovviamente. Esattamente, sì, perché comunque i laboratori che sono stati concordati preventivamente con gli insegnanti spaziano dalla ceramica, alla tessitura, mosaico, decorazione, legatoria, quindi ci sono tantissimi mestieri artigiani. Agli uffici dove vediamo appunto tanta gente qui in via Stringer Udine sono gli uffici della Tasi, ex ICI, insomma. La gente non è molto contenta perché va a chiedere anche spiegazioni, ecco, ma sono spiegazioni anche sull'importo, perché ogni tanto c'è qualcuno che dice è troppo basso, qualcuno è troppo alto, eccetera, eccetera. Su questo cosa dobbiamo dire? Intanto questa è la prima domanda. Dunque, la coda è legata sicuramente a richieste di chiarimenti, anche al fatto che agli coniugi separati noi abbiamo chiesto nella lettera di invio a casa di recarsi loro personalmente all'ufficio, perché in questi casi molto spesso il proprietario dell'appartamento, dell'immobile è diverso dall'assegnatario e in questi casi deve pagare l'assegnatario. Ovviamente questa è una banca dati che noi non abbiamo e non possiamo avere, ce la devono comunicare i cittadini. Abbiamo spedito qualcosa come 35.000 bollettini nelle case e quindi ovviamente qualche piccolo errore ci può essere. Per quanto riguarda invece la Tari, che è la tassa sui rifiuti anche per i commercianti, mi pare che ci sono delle buone prospettive, cioè avete accolto un pochettino le proteste dei commercianti stessi, perché erano molto care queste bollette. Allora, noi ieri abbiamo avuto notizia di 3 milioni di euro circa in più di trasferimenti correnti dalla Regione che non sapevamo di avere fino a ieri mattina, quando al CAL ci hanno dato appunto il riparto. E dunque vorremmo spalmare questi fondi per abbattere le aliquote Tasi e Tari, ovviamente ormai per la seconda rata, perché questa è in fase di pagamento, i bollettini sono partiti se non già arrivati. Certamente per quanto riguarda la Tari cercheremo di andare incontro a quelle che sono le categorie che stanno pagando di più, che sono i ristoranti, bar, pizzerie e ortofrutta. Ci troviamo in mezzo all'incrocio di via Salvuzzi, su una via in cui accadono numerosissimi incidenti e che subirà delle modifiche se non altro verranno introdotti dei dossi, delle luci lampeggianti per segnalare che c'è un pericolo. Ma queste decisioni dell'amministrazione comunale basteranno secondo lei? No, sicuramente non basteranno, anche perché su nostra sollecitazione la lista Identità Civica per Udine, il PDL stesso, la Lega abbiamo fatto più varie interpellanze perché abbiamo riscontrato
stando sul posto, che il doppio passaggio pregiudica l'incolumità degli automobilisti, pedoni, ma soprattutto dei ciclisti e dei ciclomotori. Quindi non basterà mettere dei dossi e dei segnali, anche perché fino adesso sono stati spesi da parte dell'amministrazione comunale almeno 30.000 euro in più fasi per mettere a posto questo incrocio senza nessuna conclusione. Quindi noi diciamo attenzione, qui il problema è il doppio passaggio, il doppio transito e non va bene. Noi abbiamo proposto due soluzioni. La prima è quella immediata senza costi di fare l'obbligo a destra per fare la rotatoria più avanti vicino al cimitero, ritornare indietro per chi ha necessità di andare in via Lumignaco, e quindi non c'è il doppio passaggio ed è a costo zero e non pregiudica l'incolumità dei cittadini e soprattutto degli automobilisti, soprattutto quelli stranieri. Inoltre c'è da dire che questa fase in cui non ci sono soldi ed è importante spenderli bene, questo allungamento di 100 metri sostanzialmente non pregiudica sicuramente il passaggio. La seconda soluzione, in attesa appunto di vedere svincolare quell'area che ha a fianco qui per poter fare una rotatoria che possa in qualche maniera far sì che le persone possano girare tranquillamente lungo l'asse. Oggi non è possibile perché è troppo stretto, ma quel terreno che vedete qui a fianco è vincolato ad area di progetto per l'incrocio stesso. Quindi in attesa di poter acquistare e di poter rifare il progetto non sarebbe il caso di spendere ulteriori soldi, ma solamente far passare le persone con l'obbligo di svolta a destra, il giro e il passaggio in via Lumignaco o in via Ladenauer. Sei pensionato e vuoi servizi di qualità per te e la tua famiglia? Iscriviti e sostieni la CISL Pensionati. Avrai più tutele e vantaggi e potrai stampare i dati della tua pensione, il CUD, l'OBSIM, necessari per la dichiarazione dei redditi. Inoltre, i possessori della card CISL possono fare acquisti ed usufruire di sconti, convenzioni, buone spese ed altro ancora. Per ulteriori informazioni e ricevere la consulenza adeguata, vienici a trovare nella sede FNP CISL a te più vicina. Attenzione, attenzione, Udine che interviene. Keram ha segnato il gol del vantaggio sulla promozione su sanitari, ceramiche e accessori per la tua casa. Sei vincente? Keram ti fornisce l'assist giusto per fare gol davanti a tutti. Keram si trova a Tavagnacco in via Nazionale 56 D1, aperta tutti i giorni, esclusa la domenica. Keram, non perdere l'occasione. La nostra emittente, in occasione dell'87esima adunata nazionale degli alpini a Pordenone, che si è svolta dal 9 all'11 maggio scorso, mette a disposizione di chi volesse un DVD con le riprese della dunata, fatte da numerose gru da un'altezza di 50 metri. Il costo del DVD è di 30 euro, con la possibilità di spedirlo in tutta Italia. Per qualsiasi informazione o prenotazione potete chiamare i seguenti numeri: 0434 55 5486 o 0434 55 14 55. Ripetiamo: 0434 55 5486 oppure 0434 55 14 55. Gli alpini, un'occasione unica da rivedere.